avuto problemi il numero 7, Seven. Stacco della macchina con Shirley Gar che scavalca San Siro Nord. Veloce al largo Sissi la regina che si ritrae in terza corsia. Silva PF chiede strada, Silva PF sfila dopo il lancio in 3.19 a tabellone, il numero 4 signor Ottopar e il numero 14 Sarabanda. E così i cavalli affrontano la prima curva, problemi anche per Shergar DVM, punta in avanti San Salvador dopo 430. Sfila San Salvador dopo mezzo giro. Acquisisce subito margine netto nei confronti di Silva PF. I primi 600 metri se ne vanno in 44 e mezzo. San Salvador in vantaggio su San Siro Nord che con uno slalom scavalca Silva PF e confina al largo su Ellen. Risale al largo anche Salvador Di Ruggi mentre il leader mette assieme 800 metri in un minuto e tre decimi. Si viaggia da 1.15 e 5, San Salvador in evidenza, una dozzina di metri avanti a Suellen, poi San Siro Nord. Salvador Di Ruggi che avanza al largo, 16 e 3 il chilometro iniziale. San Salvador in vantaggio a 500 alla conclusione, nei confronti di Suellen, poi San Siro Nord e Salvador Di Ruggi, gli altri che fanno fatica. La frazione completata ancora in 14.9, 1.31 e 2 3 quarti di miglio, completati da San Salvador che ha ancora due lunghezze di margine su Suellen, poi San Siro Nord in terza posizione quando si entra in retta d'arrivo, San Salvador che parte a più la lunghezza abbondante nei confronti di Suellen, a centro dal palo, San Salvador in evidenza, Suellen che l'attacca, i due che si danno, San Salvador di dentro, Suellen a largo sul palo, i due perfettamente apparigliati, mentre al terzo posto il numero 17, Spike Griff, 30 e mezzo la chiusa, 2, 1 e 7 il totale, 1 e 16. La media al chilometro al largo emerge il numero 12 Suellen con Giuseppe De Filippis che rimonta centimetro su centimetro lo scatenato San Salvador che finalmente ha fatto percorso. Lo batte probabilmente al terzo Spike Griff, 12, 13, 17 l'arrivo ufficioso della quarta corsa, il raddoppio di Giuseppe De Filippis, i colori della signora Anna Elisabetta Rast per il training di Salvatore Cracolici.